Le canzoni e i suoni che ascoltavo erano quelli della mamma, che cantava due o tre canzoni in particolare, la chitarra romana, Nina se vuoi dormite, i suoni della carrozzella. Scorre tranquillo. Lo chiamano biondo, ma sarebbe meglio se fosse blu. Nella canzone romana il Tevere è sempre associato alla malinconia, alle pene d'amore. Romolo Balzani nel 1933 lo rese famoso nel mondo col barcarolo romano. Più di un mese è passato da quel giorno che io dissi: Aninè, quest'amore è ormai tramontato. Vado nel monno, canto stornelli romani, nessuno li capisce, ma tutti mi applaudono. Ettore Petrolini diceva così e diventò famosissimo con Tanto per cantare. Per fa una vita meno amara. Ho comprato sta chitarra e quando il sole scende e muore mi sento un cuore cantatore. La voce è poca ma intonata, non serve a fare una serenata, ma solamente a fare in maniera per farmi un sogno a prima sera. Perché mi sento un friccicone nel cuore, tanto per sognare, perché nel petto mi ce naschi in fiore, fiore di lillà che mi riporti verso il primo amore, e sospirava le canzoni mie e mi rintontoniva te bucie. Ero a Tokyo all'auditorium e ho cantato Barcarolo Romano e alla fine di questa canzone, che era la terza quarta del concerto, i giapponesi si sono alzati in piedi come in una standing ovation. Tant'è che ho detto: no, please, sit down, it's not finished. Cosa avranno capito di questa canzone? Proprio non lo so, sicuramente niente. Però l'hanno percepita, cioè l'hanno raccolta, non so, è ripassata un'emozione. La musica è questa, la cosa bella della musica nel mondo è che passa e passa insieme a un'emozione. E ripensa a quella sciumachella che era tanto bella e che gli ha detto sempre no. I critici non hanno mai considerato la canzone romana come espressione musicale importante, colta. Mi piace molto scriverle, le canzoni romane. Ho avuto anche dei musicisti eccezionali che me l'hanno musicata. L'amore mio, per esempio, è come il mare, mai fermo, mai tranquillo, mai uguale. Se lo conosci sai che può far male, e sì, lo bevi. Bevi pure il sale. Coltivare dei nuovi cantautori, coltivare delle nuove generazioni che possano parlare, cantare il romanesco. Le Martellate è una canzone che più romanesca non si può.
scritta da un triestino, Giorgio Strehler, per la musica di un milanese, che è Fiorenzo Carpi, per una cantante milanese, Cornella Vanoni. Le mantellate sono delle sole, ma Roma so soltanto c'è le scure. Una campana suona a tutte l'ore, ma Cristo non ci sta dentro ste mura. Ma che parlata fa? Ma che parlata fa? Qua dentro c'è sta sola infamità. Carcere femminile ci hanno scritto sulla facciata d'un convento vecchio, sacchi di paglia al posto de sto letto, mezza bagnata dell'acqua dentro il secchio. Mi sono detta, perché non fare la canzone romana? Perché non farla conoscere alle generazioni che non l'hanno conosciuta? Ho chiesto al maestro Caruso di arrangiare chitarra romana come un fado portoghese. Sotto un manto di stelle, Roma bella mi appare, solitario è il mio cuore, disilluso d'amor, vuol nell'ombra cantare. Una muta fontana e un balcone lassù, oh chitarra romana, accompagnami tu. Prima gli americani, ora i giapponesi, gli africani, gli indiani, i cinesi, perché Roma ti accoglie, ti adotta, Roma è città aperta. Ti nutre l'anima, lo spirito, ma soprattutto lo stomaco. Lo sai che già nell'antichità c'era una lista di 190 vini? Eh sì, mangiare, bere e divertirsi è il nostro sano motto che il mondo intero ci invidia. Pace largo che passano noi, si giovanotti questa Roma bella, se voi ragazzi fatti corpettevano, e le ragazze vanno innamorare, e le ragazze vanno innamorare. Quando vai in una botteguccia che prima magari era abitata da, ecco, da Gino il fornaio, e oggi ci trovi un indiano, e quindi è chiaro che l'indiano non ci dirà più dammi qua sta pizza che te la forno, o mo te do una pizza. Ecco, questa era la scommessa, portare all'estero una canzone romana che non solo nel mondo non era conosciuta, che non è conosciuta al di fuori delle mura romane. E creare una canzone romana nuova con un abito diverso. Questo progetto mi ha veramente permesso di entrare nei grandi teatri del mondo e di iniziare un processo di internazionalizzazione della canzone romana. Andando all'estero abbiamo utilizzato le orchestre nazionali del posto e le abbiamo un po' queste orchestre inseminate di canzone romana, perché adesso le possono anche eseguire nei loro repertori. Però abbiamo anche fatto un altro esperimento, cioè abbiamo portato la canzone romana, sì, ma ce la siamo riportata a casa, come dire, contaminata della musicalità, della lingua, delle atmosfere dei paesi in cui siamo stati. E allora, per esempio, a Paris, bon, nous avons chanté la vieille Rome en français, in poche parole ce la siamo cantata in francese, la vecchia Roma, e abbiamo fatto passeggiare i parigini sul lungo Tevere della Senna. Toca, toca, mia chitarra.